La 500 non era vero niente, era tutta un'illusione, ecco qua, la macchina di oggi, ogni giorno una macchina diversa adesso Da parte le minchiate, c'erano delle cosine di estetica da rimettere a posto, oggi pomeriggio riprendo il mio bolide e torniamo dal nonno e vedremo come reagirà alla potenza Tanti mi state chiedendo, ma la mini, la mini ragazzi, la mini è a casa e questa macchina, la 500, svolgerà tutto una cosa diversa, c'è tutto un progetto dietro che poi andrà avanti col tempo Ma io ho accennato qualcosa, vedrete, perché è una macchina che a parte mi diverte, ma farà anche divertire, quindi bello, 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 a parte Luca Ciao coccodrilli Fammi un po' non rinno F***o un po' non rinno F***o un po' non rinno Come toccare una cucina, uomo, senza senso Fermate Ora che ho sui giochi, dai Non le tocca al ciccio F***o un po' non rinno F***o un po' non rinno F***o un po' non rinno Non rinno F***o un po' non rinno F***o un po' non rinno F***o un po' non rinno E' diventata una guerra Ma dai Adesso esce la schizia Non è vero Sì, l'hai visto? No, ma non è fluida, guarda Esce giù fluida, hanno schizato Ma io veramente se mi fa lacciare Coccodrilli, sono venuto a trovare la mia amica Daria Che ha iniziato questo progetto femmineo Adesso vi lascio anche il tag Soprattutto coccodrille Perché sono dei vestiti da Tutta donna Tutta donna ragazzi Vi lascio la pagina qua Saluta i coccodrilli Le coccodrille E in bocca al lupo, seguitela Ha mancata tantissimo Eccola Siamo qui da D-Factory Ultime accortezze E la macchina È pronta Ora seguiteci sul profilo Parisi Dakar Per scoprire tanti dettagli Della macchina E anche tutte le cose che ci ho messo in più Delle cose pazze Però seguite, ve la taggo qua Coccodrilli, sono ripartito Adesso La cosa più bella sarà la reazione del nonno Della nonna Andiamo a vedere Tra poche ore Poche insomma Sarò di nuovo a Bastia Viaggio infinito Ho trovato tanto traffico Senti come scoreggia E quindi penso che la macchina la faccio vedere domani al nonno di giorno Comunque è incredibile come è tutto un lavoro Cioè tutto il lavoro in corso Tutti i lavori in corso Ma sempre il lavoro in corso Si cammina male per le strade Sono tornato da Milano e ci ho messo una vita C'è la luce accesa sotto Ti piace? C***o Ti piace o no? Non mi piace Che vede notte? Domani ci andiamo a fare un giro Si Chi è? Chi è? E beh da me mi ha messo lì Eh perché? Non ti piace? C***o Stai là per tutto C***o E vedi? E qui quando ti ha buffo No quando è incazzato Quando è incazzato E io sono incazzato anche a detto Ti piace o no? Ti piace o no? Ti piace? Si dice di no In destra lo sono oggi Abbassate che sparano Abbassate che sparano Sparano Abbassate